Non è facile dirti che mi manchi A che gli occhi? Alle volte è così Carme! Che stiamo insieme Sai che cos'è questo? Come fossimo felici È un inseparabile Da chi? Da me Non è facile Come fossimo felici Come tutti giù per terra Si va senza le radici Come fossimo Simo felici Carmen, tu non puoi stare qua, lo sai? Cerchiamo un posto nuovo Io e te e la bambina Un posto dove non c'è il mare Dove non c'è niente di tutto questo Sono tutti d'accordo Me la portano via Tu gli metti la mano qua E loro pensano che cosa? Che tu sei la mamma Tu non sei nessuno per mia figlia Gata! Fammi parlare con la bambina Volete togliermi la bambina? Se non la posso vedere io, mia figlia Non la vedete più nemmeno voi Come ti senti? Fa schifo, vero? Voglio vedere Gata Esci fuori di testa e nessuno ti ascolta Io non voglio cancellare niente Voglio tutto Anche le cose brutte Tutto Grazie a tutti! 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 Grazie a tutti!